Lo sconosciuto si avvicinò al fuoco e guardò il pesce che arrostiva. E io giravo e rigiravo questo branzino santo, e mentre giravo lui giravo anch'io, ma senza muovermi dalla stessa mattonella. E mentre giravo e rigiravo, mi è passata davanti agli occhi tutta la vita. Invece che le libellule, arrivano le iene. È tutto un attimo. Io mi nascondo nel fondo dell'armadio e dal buco della fessura vedo tutto. Sandra è lì, oddio, e mamma, e i fratellini. Ferma, paralisi, le mani sulle orecchie per non sentire il botto. Cerca dappertutto e fruga sopra e sotto il letto e poi fruga anche me. Poi un colpo in testa mi separa l'aria. Quando finisce la guerra, io vado alle bombe a vedere le mani degli americani, che è enorme, e io faccio la cioccolata degli americani. Anna, gli ho detto. Vieni da mamma. Non mi dirai che tu hai avuto paura, eh? Ma come? Ma non te ne sei accorta? È tutto un gioco. Questi signori giocano a fare la guerra. A te non ti fanno proprio nulla. Giro, giro tondo, casca il mondo, casca la terra, tutti giù per terra. Ha soli 4 anni, non ha mai visto il mondo, ma beato sarà colui che vede questa scala di cristallo che porta a te, o Signore. Prendilo tu, mio bambino, e quando l'alba si susseguirà al giorno, accendigliela tu, questa scala di cristallo. Portami dall'acqua. È la vita che fa calci e pugni per uscire. È nato il mio bambino e a fianco a te cammina. Grazie, Signore, grazie. Mi riempio delle stesse chiazze sul petto, sulle braccia, sembro un'appestata. Mi aspetto. E gli cade il bicchiere dalle mani e fa una chiazza rossa in terra. Comincia a urlare, a fregarsi il viso e a correre. La casa è piena di soldati. Ma da me non vengono solo loro. Ho le cantine piene, i cunicoli, che non si usavano più dai tempi dei romani, dico, piene di quella brava gente che non ha nessuna colpa, se non di camminare e di vivere al tempo dei giganti. E allora un giorno, ormai non troppo lontano, mi sveglierò all'alba, scivolerò giù dal letto piano piano, senza che mi senta, e andrò a piedi su per le montagne. Scenderò donna e uscirò dall'uscio come uomo. L'acqua non ha più acqua, non lava, non pulisce, non ti toglie il sangue, perché il sangue si toglie con la moda, con il fango, e qui non basta un rio per lavare
che tenevo in mano. Glielo tirai con tutta la forza che avevo contro quel cranio di quell'uomo spento e senza nome. Mi presi in pieno e fu una gran soddisfazione. Ci sono mesi e anni in cui non accade nulla. Ci sono tempi in cui i granai sono colmi e altri vuoti. Giorni in cui le reti tornano piene. E altri in cui giacciono senza vita sul fondo nero del barchino. Non c'è un respiro, un lamento, un cinquettio, un raggio! Persino il bue, guarda, abbassa il capo e tace.